E' spaciato starei, peccato! E poi si! Atento, ranger! Sì! Va bene! L'abbiamo credo! Sì! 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 Noi, basta! Bene! Hai comienzo un atto infortunabile! Ora, sì ora! Di cattro, io tu versante scuro di Elio Spire! Vai per andare dove nessuno è mai andato! E' soprivissuto! Alla fine avrai il robot Draken! Usalo per far fuori artigio! Ora toccate il ranger! Ora toccate il ranger! Ora toccate il ranger! Grazie! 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 C'è un patiocco, c'è un patiocco, c'è un patiocco. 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 Grazie a tutti. Grazie a tutti. Grazie a tutti.